Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savino Tesse. Ho creato una nuova poesia dal titolo Il creatore sogna, spero dopo la condividerete a tutti. Considerazioni sulla poesia. Ho creato questa poesia dal titolo Il creatore sogna perché l'onnipotente sogna un mondo migliore, vorrebbe vedere bontà forte, vorrebbe vedere il rinascere di certe passioni, invece vede egoismo, lotta, rabbia, inganno e tante cose negative. Quindi il creatore sogna un matrimonio di bontà dove gli invitati siano colmi di giovialità e quindi dovremmo impegnarci per realizzare un sogno che merita l'onnipotente per tutto quello che ci offre. Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo Il creatore sogna. Il creatore sogna un mondo migliore dove ogni persona vive con bontà eloquente. Il creatore sogna un mondo forte e vivo che pace vera dona a chi soffre per davvero. Il creatore sogna un matrimonio di bontà dove gli invitati siano colmi di giovialità. Il creatore sogna un mondo caritatevole che faccia onore alla miseria e la arricchisca di sagge opere. Grazie e spero la condividerete a tutti. Arrivederci.